la prima sciata al Rolle, io e mio marito che non sapeva neanche mettersi in sci, però io ho provato. Però non ho sciato, ho solo messo gli sci e una discesetta piccolissima, insomma. Però da là, sempre per il fatto che mi piaceva la montagna, dopo ho trovato Caterino Gallina, quello che mi ha aiutato sempre, anche lui è appassionato di montagna, e là abbiamo pensato di formare questo sci club, che sarebbe stato bello per i bambini, per tutto, no? Perché magari tanti non andavano su perché non avevo la macchina o la possibilità, sai, una volta. Poi noi abbiamo creato anche la scuola sci, così hanno imparato. E dopo ho cominciato piano piano, insomma, da così, da niente, ecco. Poi mi piaceva fare sport, io già facevo sport, sì. Andavo a camminare, mi piacevano le ferrate. E mi hanno voluto bene tutti, compreso il presidente della Fisi di Treviso. Guarda, mi regalava per i bambini gli sci, ti giuro, quando lui era, perché c'erano dei bambini che magari potevano meno e lui li aveva, no, non so da chi che li avevano, faceva parte della federazione provinciale lui. Perciò non ho mai avuto problemi con loro, no, anzi mi aiutavano sempre. Belle compagnie, facevamo feste, sì, eravamo tanto uniti col sci club. Adesso con tutti questi problemi che succedono, poi non fanno più i pullman, magari siamo un po' più... però continuano a fare gare, facevano gare anch'io, facevo gare. Beh, insomma, sì, mi difendevo, dai, come la mia età facevo bene, ho anche vinto. Ma vanno per categorie, e allora sai, non correvo con i giovani, correvo con gli altri. Sì, dai, mi piazzavo, mi difendevo, mi divertivo anche, sì. Portavo punti perché c'erano anche punti per società, no? Insomma, 35 anni non sono pochi, ma mi sono passati veloci e belli, dai, ho un bellissimo ricordo.